O glorioso San Roberto! Che con mirabile fedeltà spendeste tutta la vostra vita, e tutti gli esimi doni di mente e di cuore largitivi dal Signore! Consacraste al trionfo della Chiesa Cattolica e a difesa della fede da essa insegnata. Otteneteci da Dio! Che rimaniamo anche noi sempre saldi nella fede! E sempre fedeli agli insegnamenti della Santa Madre Chiesa! Come voi mirabilmente li compendiaste nel vostro catechismo! E ancor più splendidamente li mostraste attuati nei vostri luminosissimi esempi! Così sia! Padre nostro che sei nei cieli! Sia santificato il tuo nome! Venga il tuo regno! Sia fatta la tua volontà! Come in cielo così in terra! Dacci oggi il nostro pane quotidiano! Rimetti a noi i nostri debiti! Come noi li rimettiamo ai nostri debitori! E non ci indurre in tentazione! Ma liberaci dal male! Amen! Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te! Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù! Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte! Amen! Gloria al Padre! Al Figlio! E allo Spirito Santo! Come era nel principio! Ora e sempre! Nei secoli dei secoli! Amen!